Salve a tutti gente sono Alex Pios e oggi siamo su Unifor Speed No Limits Cominciamo subito Allora, innanzitutto parto dicendo che i giorni che cambieranno i giochi saranno sabato e domenica Cambieranno i giochi che farò Ho due novità che porterò proprio sabato e domenica Vedrete voi che novità porterò, non vi dico nulla Bene, possiamo cominciare subito Allora, innanzitutto andiamo sul mercato nero Sempre la regola della musica vale Io poi ho delle novità anche per il video Quindi probabilmente sentirete già adesso nel video Che sentirete della musica Non musica... Cioè, musica... Vabbè, sentirete voi Allora, apriamo le casse Tieni grassa gratis Voilà Uh, progetto auto Buono Scusate raga, c'è un po' di tosse Un po' di mal di gola Vediamo se trovo magari il progetto della Porsche Problemi di connessione Come al solito No, due progetti della Volkswagen Buono Non male Bene Allora Eventi speciali Non vedo Interessamento Dei eventi speciali Prove tuning Non mi interessa Facciamo Underground Proviamo Media Difficoltà media Tra l'altro raga L'altro giorno ho trovato la Ho visto in giro la Subaru BRZ Questa qua Minchia Ma è una figata assurda Ma veramente bella Questa macchina Proprio tanto bella Tanto, tanto, tanto Bella Purtroppo sto gioco L'unica cosa che ha È che è lento nei caricamenti Ma tanto lento Dai Distruggiamolo Vai Subaru Bravissimo Bravissimo Bella partenza C'è nitro Tanto nitro Ho mancato La scia Per aumentare Il nitro C'è entrato Una macchina Civile C'è entrato Il muro Dai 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 Che ci siamo Sì Sì Madonna mia Sta macchina Sta macchina è veramente Un tesoro Veramente un tesoro Sta macchina Livello 19 Buonissimo Raga vi avverto Probabilmente sentirete Il mio cane che busserà La finestra Perché c'ho il cane fuori In balcone Quindi Probabilmente fra poco Mi chiederà di entrare Io spero di no Subaru Oh sì Subaru è quella che mi potenzio Ma mettiamolo sul motore Voglio più velocità Ne ha troppo poca Ah Bene Ho fatto bene a metterla sul motore Posso ricostruirmi il motore E diventa ancora più potente la macchina Porca miseria Ancora più potente è diventata Madonna Sta Subaru Mi piace sempre di più Che bella sta Subaru Bella, bella, bella Molto bella Mi piace davvero tanto Vediamo Dai faccio un'ultima gara Raga Vai Vai con la Subaru Dai che ce la faccio Dai che ce la faccio Questa volta sono 4 avversari Non sarà per niente semplice Sono il più potente Però non sarà per niente semplice Anche perché gli avversari sono potenti Quindi Che palle sti caricamenti lenti Io odio i giochi con i caricamenti lenti Purtroppo è un gioco pesante questo C'è da dire anche quello Però Mannamia Sì, sì, sì La tua arma segreta Minchia Sto tremando Cazzo di codardi C'è cazzo di sbruffoni Più che altro Invece di codardi Anche perché questi Mi sono andando a godare Sono stupidi più che altro Sfidarmi Non ho ancora attivato Un goccetto di nos Se attivo il nos Questi li brucio Senza pietà Ma è Vati invecina Buongiorno Scusi Mi può lasciar passare? Senti So che è la mia stessa macchina Però Taviti Eccolo lì Il mio cane Che deve rompere le scatole Lo sapevo Dai Finisco la gara qua E termino il video Ho vinto Scusate raga Se non stressa Fino a domani Dai Entra Rompiballe Sto cane Ovviamente Gli ho dato Del rompiballe Ma io scherzo Allora Andiamo con questo Mi danno Molla Comune Bello Bello Bella roba Se posso aggiungerla Alla Subaru L'aggiungo alla Subaru Io Raga Questa Subaru qua Mi piace davvero tanto Con le macchine La voglio portare al massimo Questa macchina Ci voglio riuscire Ma cosa me ne frega Di Sim City Ok Già che è così È un buon segno Vediamo se posso Mettere No Non posso metterla Vabbè La metto sulla Volk Sfaken Ttesca Ce la fa Mentre domani Ce la fa Ma si Mettiamo sul turbo Voglio anche qua Più velocità Giusta Robetta Cazzo Per un pezzo Per un pezzo Non posso Non posso Aumentarmi Il turbo Boh Raga Io adesso Prendo il premio Perché c'è un premio Adesso Tra l'altro 348 PR Anche la Volkswagen Non è per niente male Prendo il premio Che grande premio Boh raga Io spero che il video Vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale Lasciate mi piace Io Adesso porterò Voglio portare Più giochi di macchine Sul canale Perché voglio basarmi Più sui giochi di macchine Perché mi iniziano Tanto a piacere Quindi Anzi Mi sono sempre piaciuti I miei giochi di macchine Io sono stato sempre Un patito Per questi giochi Quindi Boh Io spero che il video Vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale Lasciate mi piace Alla prossima Belli Ciao